Un'estate che resterà sicuramente negli annali non solo per il caldo torrido di questi giorni, ma anche per le improvvise ondate di maltempo che hanno interessato la nostra regione. Nubi fragili, grandinate e forti folate di vento che in pochi minuti provocano pesanti danni nelle zone colpite. Anche nelle ultime ore dal veneziano al trevigiano sono stati centinaia gli interventi dei vigili del fuoco, soprattutto per taglio o rimozione di alberi. A Carmignano sul Brenta i pompieri sono entrati in azione per soccorrere una famiglia che si trovava a bordo di una piccola imbarcazione spazzata dal vento al largo. Un 30enne è caduto in acqua mentre tentava di mettere in sicurezza l'imbarcazione, mentre la donna è riuscita ad arrivare in porto. Il giovane è stato individuato e portato in salvo circa 3 ore dopo su una secca che aveva raggiunto a nuoto. E un'altra imbarcazione si è arenata rovesciandosi di fronte al porto di Chioggia. Anche in questo caso i vigili del fuoco hanno portato in salvo padre e figlio che si trovavano a bordo. E il maltempo non ha risparmiato nemmeno la provincia di Treviso, con una quarantina di interventi un po' in tutta la Marca, soprattutto per piante sradicate. A Mogliano e a Quinto 5 complessivamente le auto centrate da grossi alberi caduti a terra. A Villorba il nubifragio ha provocato l'allagamento di un sottopasso in cui era rimasto intrappolato un automobilista portato in salvo. Interventi anche nel capoluogo, sempre per alberi caduti. E la furia del maltempo è ben visibile nei danni ingentissimi causati sabato sera nella terrazza estiva di un ristorante di Treviso. In pochi terribili minuti il vento ha spazzato via tutto quello che ha incontrato, gazebo, tavolini, sedie, complicando una situazione che era già difficile dopo il precedente nubifragio di pochi giorni prima.